Buonasera a tutti, benvenuti al primo palio dei quartieri di Baboli e ci comunica uno dei coordinatori di questo torneo di calcio a 5, no è caro Annante? che sta per iniziare la prima sfida con le squadre di Baia e Cappella, un applauso a questi giovani colorati, bellissimi, bravissimi che ci faranno sognare ancora una volta in questa giornata del palio. Grazie a tutti. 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 Buon hands. Che vengono qua. Che vengono qua. Ci sto ci sto. Ero la vengono. Però sì. Eh, bravo con Ivere. Vai vai. Bello intentativo. Ma dove stai solo? e continua questa bellissima sfida con un tetapino in porta di Pacoli attenzione bravo gol, gol, gol secondo gol da parte dei merdi di Pacoli bravo bravo bella bella tira e l'ho vista 5 siamo a 5 non basta 5 calcio a 5 6 contro 6 è buono è buono bravo è buono torniamo bravo Antonio bello Antonio questo è culo bravo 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 quali qua il bidro bravo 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 Pagola, Pagola per la vetro e la salta. Pagola! Pagola! Sì, grazie! Vai! No, non è che! Gigi, Gigi, Gigi! E' Begley! Gli è scoperto! Gli è scoperto! Gli è scoperto! Facciamo! Gli è scoperto! Leone, leone, leone! Siamo! Ehi! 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 il piede di lui a penale. Dicolo! Viene! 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 Oh oh! Passi! Vai! Di qua! Di qua! Di qua! Manu! Gó! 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 Póla! Réal! Réal! Póla! Póla! Dünün! De qua! Póla! Póla! Maro Mami! I Gurti! A via del Togo, Sardeggio! Voi! Voi! Voi, Lui! Voi! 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 Lui! Uomo! Chiamateci l'uovo! Oh! Oh! Presta! Presta! Ehi! Stiamo a regalarci ancora quest'ultimo minuto! L'ultimo minuto è l'inizio di Cappella! Ale Cappella! Ricordiamo Cappella sta vincendo 3 a 0! Oh! Oh! Portiere! Sei mio! the E chiamateci! Il blu di Cammella, questa finale con 3-0 a 0, un applauso ancora grandissimo. 4-0 a 0, un applauso ancora grandissimo.